Oggi qui abbiamo un personaggio che è veramente un pezzo da 90. Io sono felicissima, grazie Claudio di esserti reso disponibile. Grazie a te dell'invito e a chi ci seguirà, chi avrà interesse e pazienza per seguirci. Oggi parliamo di magia sessuale, Dio e vera natura umana. Ma tu, nella tua vita personale, come hai scoperto la magia sessuale? Perché ti sei approcciato a questa tradizione? Cosa cercavi in realtà? Non è che cercassi qualcosa e quindi l'approccio non è partito da una ricerca, obiettivamente, non c'è stato nessun processo, diciamo, razionale alla base. Fin da quando ero piccolo il rapporto con i sensi, ecco, con la sensorialità, la carnalità è stato un po' il protagonista. C'è stata poi una lunga stagione della mia vita intorno ai 18 anni in cui ho preso soprattutto dallo yoga e dalla spiritualità del distacco, chiamiamola così, Ok. a spostare le mie energie al di là del corporeo. Questo ha provocato una serie di effetti collaterali che da un lato posso definire positivi, gradevoli, perché si tratta di una grande componente di scoperta di parti profonde di sé e soprattutto il controllo, controllo sull'energia sottile. Ok. Però poi l'altro effetto collaterale è invece molto sgradevole, cioè la mancanza di un rapporto forte con la carnalità e l'abbandono alle cose dei sensi. E questa possibilità di farsi consumare dal piacere anziché esigere di avere il controllo, e quindi controllo vuol dire il dosaggio spesso, no? Sulle cose, mi ha fatto pensare a un certo punto che buona parte della spiritualità che abbiamo ereditato, tanto dall'Oriente quanto in Occidente, fosse una spiritualità che ha tradito la materia, ha tradito la carne e in un certo senso ci vede un po' debitori. Ho cominciato quindi a vivere esperienze di riappropriazione proprio a partire dalle stesse energie sessuali che erano state oggetto di un contenimento da un lato, ma anche di un percorso ascetico da un altro, in Ok. giovani, sui 22-23 anni. Quindi molto carico a 23-24 anni, insieme ad altre persone della mia età, abbiamo cominciato a vivere le prime esperienze di scambio, perché eravamo accomunati dall'idea che la cornice culturale in cui siamo inseriti, quella cioè del vita di coppia, il mulino bianco, fai dei bambini, gelosia, fossero tutte porcherie. E toglierci queste porcherie dalla mente, abbiamo quindi pensato che, nonostante molti tra noi avessero dei rapporti privilegiati, diciamo di quasi coppia, però che scambiandoci anche uno di fronte all'altro, cioè anche in dimensioni orgiastiche, saremmo cresciuti. E così è stato, siamo cresciuti con piccole orge, piccoli scambi e un piccolo laboratorio sessuale. Quindi avevi trovato anche degli alleati in questa... Assolutamente, ma nella mia vita, come ho raccontato nelle pagine di Daimon, che è il mio ultimo libro, effettivamente nella mia vita ho avuto questa fortuna di incontrare molto presto, tra i 16 e i 17 anni, le persone interessate al mondo della magia e dell'occulto, con cui dialogare, con cui non sentirti l'emarginato di turno, e anzi esaltarsi a vicenda e andare quindi poi incontro a sperimentazioni. Ho poi abbracciato la cultura tantrica, questo all'epoca dell'università, e la cultura tantrica si è rivelata per quello che è, cioè qualcosa che un occidentale degli anni 2000 non può certo praticare, a meno di raccontarsela. Ok, allora raccontarsela qua siamo bravi tutti, quindi la cultura tantrica affascina molti perché sostanzialmente siamo una società che ha dei problemi col sesso, con la libertà sessuale, Madonna, sì. e forse il campo più disseminato di disfunzioni, e quindi è molto suggestivo pensare che anziché condannare il piacere e avere dei problemi vi sia addirittura qualcosa di sacro nel piacere, qualcosa che io possa addirittura collegare al divino e mi possa rendere una persona vicino agli dei. Bisogna avere tante credenze perché questo sia possibile, credere negli dei, credere nel karma, credere che il sacro abbia, diciamo, una funzione all'interno della sessualità, ma soprattutto la cosa principale, credere di avere bisogno di una scusa per emanciparsi sessualmente. Secondo te invece che essere che le persone
cercano la spiritualità anche nella sessualità, in realtà le persone vogliono vivere di più la sessualità e per farlo devono darsi una scusa perché sennò si sentono in colpa, si vergognano. Così, questa è la mia non solo opinione o percezione, ma questa è anche la mia esperienza, nel senso ho conosciuto un sacco di persone che si dedicano a questo pseudo tantra, perché pseudos in greco vuol dire falso, e quello che vediamo in Occidente è un falso tantra, non ha niente a che fare con il tantra originario, beh, se vogliamo dire così, anche se originario è una parola un po' limitante, e sicuramente non c'entra con sti massaggi e gli oli e il massaggio prostatico, non ha niente a che fare con sta roba. E i tantra seri, insomma i testi tantrici, e ci sono alcune persone in Italia che si dedicano a quello, implicano un livello di padronanza dello yoga incredibile, sono rituali. I rituali sono complessi e le componenti erotiche all'interno del rito sono rarissime. Si stima che non più del 6-7% dei testi tantrici abbia dei riferimenti all'eros. Verissimo. Quindi insomma stiamo parlando di cose molto complicate, per addetti ai lavori, sono estremamente sofisticate, un linguaggio tecnicissimo e una richiesta di essere così in grado di padroneggiare certi stati di coscienza, le energie sottili, gli yantram, i mantram, eccetera, che nessun occidentale, salvo appunto pochi addetti ai lavori, nessun occidentale così è in grado di... È una bella scusa, Tantra ha fornito la scusa perfetta a un po' di persone per togliersi almeno dall'impiccio del senso di colpa ereditato inconsciamente, perché il sesso sì, mi piace, però forse è sbagliato, e se lo faccio con tutti sono una puttana, altrimenti sono un maialone, e nessuno accetta comodamente di fregarsene di queste definizioni e fare quello che gli pare, perché nell'alveo del consensuale si può fare tutto quello che si vuole, ma noi abbiamo ancora bisogno di questi schemi. Quindi io ho trovato più libertà e più maturità, che ne so, nelle feste orgiastiche, dove il fine dichiarato era un'orgia per godere, piuttosto che no, queste belle verniciate. Va bene tutto, più sono presenti dei campi in cui è possibile, anche raccontandosela, cioè io vorrei chiarire questo punto. Quando dico raccontarsela, sembra che uno dica, ah, ma allora abbiamo un problema etico, diciamo così, cioè se una persona fosse onesta con se stessa non dovrebbe raccontarsela, eccetera. Ma non lo so, noi comunque viviamo in una società che ha 3000 anni di, diciamo, imprinting giudaico-cristiano. Questa eredità è forte. Allora, se c'è bisogno di raccontarsela, va benissimo, che problema c'è? Meglio questo, se ti aiuta a superare un senso di colpa, è perfetto, cioè sono delle transizioni. Sono dei passaggi, non si può pensare che tutti partano così liberi o così solventi da liberarsi in fretta e dire sai che c'è, io sono fatto così, mi piacciono queste cose, non me ne frega niente di quel che pensa la gente, non mi sento sbagliato a farle, cercherò situazioni per farle. Benissimo, sono poche le persone che hanno questo tipo di consapevolezza oltre che di libertà, ecco. Allora, se ho bisogno di una transizione in cui ci metto gli dei in mezzo e ci metto il sacro, va benissimo. Dopo un po' però, almeno a me è successo così, la transizione si è rivelata per quello che è, cioè un passaggio. Dopo un po' cominci a percepire l'idea che tu, mettendoci il sacro, abbia tolto potere al sesso. Questa è la verità che io ho sperimentato nella carne, e consultandomi con le persone che la sanno lunga hanno condiviso quest'idea. Se ci metti dentro Dio o il sacro, il sesso perde il suo vero potere e il suo senso. Ma tu ti sei dato una spiegazione oppure hai trovato qualche spiegazione in qualche libro? No, in qualche libro no, è semplicemente una spiegazione che è venuta con il tempo e con l'esperienza, da un lato anche con la riflessione, è venuta con il confronto. E a cosa è servito questo passaggio nel sacro? La sacralizzazione spesso funziona meglio della normalizzazione. Allora, partiamo dal presupposto che a coloro a cui piacciono certe cose, spesso capita di sentirsi sbagliati, perché l'intera società ti manda dei messaggi che non vanno in quella direzione. Esatto. E il fatto di sentirsi sbagliati è quel senso di colpa di cui parlavo, è quello che ti obbliga a un certo punto a dire ok, io
non sento di essere un malato, non sento di essere sbagliato, non sento di essere un pericolo. Quindi sinceramente devo trovare un modo per capire o giustificare il fatto che se a me piacciono certe cose, sto parlando di inclinazioni, no? Per Sì, esempio, sì, nel sì. mondo della sessualità ci sono 1000 sfaccettature, che io non mi debba sentire un malato perché ho certi gusti, certi orientamenti, certe preferenze. Per cercare di normalizzare. Allora, da un lato avrò prima nelle mie esperienze di confronto con altre persone trovato altre persone che sono come me o simili a me e quindi comincio a dire, ah guarda, non sono l'unico e forse anche questi 3-4 che come me non si sentono malati, forse siamo un aspetto di normalità meno normale o meno frequente della cultura. Poi quando scopri che certe cose sono anche all'interno, in quella cultura almeno, all'interno di una cornice del sacro, tu puoi fare un salto evolutivo e puoi dire, oh, guarda, non solo non sono malato, primo, non solo sono normale, secondo, terzo, sono più normale degli altri, sono meglio di voi perché io addirittura ho capito, ho saputo, ho sperimentato che in queste cose c'è addirittura l'energia divina, Dio, la mistica, eccetera. Allora, questo percorso è un bisogno, diciamo così, per fare pulizia dai rischi dati dal senso di colpa. Questa sacralizzazione, questa normalizzazione servono a ripulirsi la coscienza, ma lo svantaggio è che vanno a detrimento della natura e dimensione profonda del sesso. E qual è la natura profonda del sesso? È la morte, è il pericolo, è l'ombra, quella è la vera natura profonda del sesso. Allora, cosa succede? Che noi dobbiamo a un certo punto renderci conto che il nostro interesse con la sessualità, soprattutto da occidentali, non è pensare che con la patatina e il pistolino arrivi a vedere Dio e sei contento perché hai visto Dio. No, è quella di restituire a una dimensione culturale la sessualità e tutte le sue espressioni, il che significa tutelare la forma estetica, la forma ludica del piacere, il piacere fine a se stesso, non il piacere a servizio degli dei. Il piacere fine a se stesso è quello che ti libera davvero, e lì hai fatto poi come dire, il salto. Allora, per mantenere questo sesso nella sua dimensione non procreativa, perché noi abbiamo questa eredità non solo culturale, ma anche Certo. naturale, il sesso è fatto per fare i bambini, quindi Sì. ovviamente tu ti devi già liberare dalla dimensione procreativa del sesso. Allora, io non posso dire che in quello che faccio, quello che mi piace, non c'è nulla di male, perché mi serve solo a ripulirmi. Dopo un po' io ho tolto il potere. Se non c'è nulla di male, perché Sì. lo faccio a fare? Cosa lo faccio a fare se non c'è niente di male? Scusa. Se non c'è niente di male, non c'è niente di bello. Se non c'è niente di male, non c'è niente di eccitante. Che cos'è nel sesso il bello e l'eccitante? È la tenuta della sua dimensione borderline. Mhm. Se il sesso è borderline è forte, è potente. Solo se il sesso è borderline è potente. Quindi tu dici solo quando il sesso effettivamente mantiene la sua capacità di portarci al limite, ai confini e anche magari in una certa misura oltre, riesce a espletare quella che è la sua vera natura. Solo se questi limiti e confini sono quelli, diciamo così, del nucleo della sessualità. Eros non esiste senza Thanatos, cioè la dimensione sessuale non esiste senza il nucleo di morte a cui riconduce la sessualità stessa. Quindi, se da un lato abbiamo un elemento naturale della sessualità che spinge verso la procreazione, dall'altro abbiamo un altro elemento che possiamo definire culturale della sessualità, che parte dalla rinuncia alla procreazione e alla sperimentazione di tutto quello che la sessualità conosce se rinuncia alla procreazione. In questa dimensione, in cui il sesso diventa un'esperienza culturale, possiamo dire il sesso come esperienza innaturale, cioè il lato oscuro della sessualità. L'anale non solo freudiano, ma anche proprio l'anale Sì, sì. letteralmente. E allora questa dimensione innaturale della sessualità è la sua vera forza.
Se il mondo dice che certe cose sono perverse, depravate, sporche e malate, che cosa ti sta dicendo? Che sono potenti, che lì c'è un vero potere. Se smettono di essere sporche, malate, deviate, depravate, perverse e diventano normali, naturali, sacre, divine, hai perso il potere, perché quelle parole sanciscono il vero potere insito nella sessualità. Allora uno deve riappropriarsene, passa dal sacro per poi smentire Sì. l'illusione del sacro e tornare a quello che Carmelo Bene ha riflettuto proprio filosoficamente su questo concetto, è l'obscenum, cioè il tema Mhm. della oscenità che sancisce la potenza, diciamo così, dell'atto sessuale nelle sue dimensioni più profonde, ripeto, è una questione di profondità. Quindi ogni termine che demonizza certi aspetti della sessualità ne sta riconoscendo la forza. E Sì. arriva il momento in cui noi dobbiamo dire sacro, divino, gli dei, no, non è questo il punto. Il punto è tornare a riappropriarsi di quei termini, di quello sguardo borderline, tornare a rivivere questa profondità che c'era già, c'era da bambino. Da bambino non avevo vergogna di mostrare i genitali, toccarli, portare le dita alla bocca, leccare la bambina vicino, cioè dico la dimensione scabrosa del bambino è libera, solo che non ha lo sguardo, giustamente, non ancora lo sguardo malizioso della sessualità, ma è scabroso il bambino. Allora, la seconda stagione della nostra vita, quando passa da questa dimensione del sacro, che deve poi autorizzarci a liberarci dal sacro stesso, cioè ce ne dobbiamo Sì. ci deve portare alla semplice riappropriazione del pericolo insito nei piaceri della sessualità. Se no, Cappuccetto Rosso che cazzo ci andava a fare nel bosco? Lei ci va non perché si aspetti che il bosco è fatato, dorato e troverà i folletti o gli spiriti, no. Lei ci va perché la mamma le ha detto di non andare Se no continuavo a fare i biscotti, insomma. e ci va sapendo che c'è un pericolo. Quando è Chiaro. pronta a incontrare quel pericolo, allora trova quel suo iniziatore, diciamo così, che può essere il lupo. Quindi tu praticamente nella tua esperienza sei passato dallo yoga giovanissimo Sì. al tantra ancora giovane, ma diciamo all'inizio dell'età adulta, e poi a un certo punto sei approdato alla magia sessuale. Ma come ci sei approdato? Cioè, Avevo la fortuna, come dicevo poco fa, avevo la fortuna di avere degli amici e fraterni con cui condividere delle cose. sì. E chiaramente con questi è iniziato un percorso molto presto, no? Nella magia, nel campo della magia cerimoniale e la magia sessuale, per chi frequenta un po' Aleister Crowley, è un argomento che torna presto, diciamo così, abbastanza velocemente, ci si imbatte in questa nozione. Mancavano libri, non c'era internet, ma avevamo la fortuna di conoscere persone più esperte che avevano già esperienza in questo campo, ci hanno fornito indicazioni e noi abbiamo iniziato a praticare. Io a quasi 20 anni di distanza guardo a quegli esperimenti con un po' di tenerezza, ma Bellissimo, infatti. non perché sono passati 18 anni, ma perché erano veramente i primi tentativi di uomini di buona volontà e donne di buona volontà che si lanciavano in queste, diciamo, sperimentazioni. Come ti dicevo, avevamo un gruppo. In questo gruppo c'erano sia Mhm. maschi che femmine, eravamo all'interno del mondo della magia e con alcune di queste persone abbiamo proprio parlato apertamente, come si fa a quell'età senza peli sulla lingua, abbiamo parlato apertamente di metterci a provare, a sperimentare. E così Fantastico, alcuni di noi guarda. hanno cominciato a farlo. Abbiamo cominciato a sperimentare a 23, 24, 25 anni e i respiri sincronizzati, e le energie sottili, e i mantra, e le formule, le letture di qualche passaggio dei testi sacri di Telema, insomma, associare alla sessualità delle esperienze che andassero in direzione del mondo magico. Poi, piano piano, la scoperta di come funzionano i sigilli di Austin Osman Spera, affinare le tecniche e cominciare a vedere che la magia è un'altra cosa, perché non c'è Dio di mezzo, ecco, questo è il punto. Mhm. Non ha niente a che fare col sacro.
Il sacro, vabbè, il sacro è il sacro, ma la magia non ha bisogno di questa nozione, la magia ha bisogno di capire che riguarda quel lato non visibile della sensibilità, delle energie sottili e la possibilità di metterlo a servizio di stati di coscienza in cui la visione, l'esplorazione di determinate parti dell'inconscio collettivo, che una volta si chiamava piani astrali, oppure la visualizzazione, il contatto con quelle energie che tradizionalmente sono angeli, demoni, spiriti, e si possono tranquillamente, nel senso che non è così difficile, contattare attraverso gli amplessi, eccetera. Beh, insomma, attraverso esperienze di questo genere abbiamo affinato le nostre armi. Poi è chiaro che nella stragrande maggioranza dei casi chi non ha competenze di questo tipo si approccia a questo mondo in un modo più semplice, e cioè posso mettere l'attività sessuale e l'obscenum al servizio di una qualche forma di emancipazione? Sì. Lo posso fare in una maniera migliore rispetto a quella dei tantra? Sì. Perché? Perché non c'è di mezzo Dio, il sacro, non ho bisogno di credere in queste robe da cui poi un domani mi devo liberare per forza. Sì. Quindi si tratta di usare proprio la sessualità, la materia sessuale, in un modo più consapevole, sapendo che degli archetipi e delle energie si muovono attraverso le varie pratiche, ecco, diciamo così, le varie pratiche sessuali. Questo è il punto. E Sì, questo si sì. affina. Io adesso sono 14 anni che ci lavoro con regolarità a questo. Se tu volessi dare un piccolo input a qualcuno, senza che si debbano appunto andare a studiare cose, per cominciare a fare delle esperienze di questo tipo, uno, due, tre consigli o input che in base alla tua esperienza ti senti di dare? Allora, innanzitutto condivido con te l'idea che qui la letteratura possa essere proprio solo, cioè quando uno fa l'infarinatura per sapere di che cosa stiamo parlando, però dal punto di vista poi, diciamo, dell'ingresso in questo mondo, nulla può sostituire l'esperienza. E noi che siamo occidentali, tu parlavi un po' di questa iperrazionalizzazione, io direi che siamo un po' malati di efficacismo, no? E di questa enorme fiducia nella efficacia delle tecniche. E così le tecniche diventano le ricette. Allora, se così come vai su un sito di cucina e trovi la ricetta, poi ci provi e dici, ma questa è venuta più o meno bene, uno pensa di poter fare così anche con la pratica della magia sessuale o qualunque altra cosa di questo genere, ma non è così. Naturalmente non è così, perché questo è un campo dove innanzitutto noi non possiamo dimenticare la componente psicologica. Io perché non credo molto a quest'idea che se fai così succede questo, se fai così succede questo. La psiche di ognuno è una stratificazione di complessità che è impossibile ricondurre a quella di ciascun altro. Quindi non è vero che se fai così succede questo e se fai così succede quest'altro, perché non siamo macchine. Perciò anche quello che dicevi, fare i soldi o cose di questo genere, sono racconti, perché poi dal punto di vista pratico l'esperienza di ciascuno che può incontrare per coincidenza un effetto in linea con la propria volontà o il proprio desiderio, avrà sicuramente un'esperienza unica e magari potrebbe attribuire anche alla tecnica qualcosa che è passato da altri canali. Quindi, Assolutamente sì. che cosa si può consigliare? Si può consigliare di fare un lavoro assolutamente dedicato e consacrato al singolo, alla persona, a se stessi. E questo lavoro dovrebbe avere una cura particolare nel rendersi conto, quindi rendersi consapevoli del fatto che la sfera sessuale, in qualunque sua declinazione, concerne parti sempre più profonde della psiche. Quindi archetipi, inconscio, paure, traumi, parti rimosse di ciascuno di noi possono emergere durante delle esperienze sessuali. Se queste esperienze vengono vissute con alcuni accorgimenti che non definirei tecnici, ma sono veramente solo, diciamo, delle necessità logistiche, tipo, per esempio, noi non possiamo fare un discorso di questo genere se il coito dura 20 minuti, mi spiace, non può essere una unione, un amplesso di 15-20 minuti. Qui dobbiamo parlare di tempi dilatati. I tempi dilatati sono come le cotture alchemiche a fuoco lento, sono le uniche che consentono le trasformazioni.
Se non c'è la dilatazione temporale, non c'è la trasformazione alchemica. Quindi le sveltine o cose di questo genere qui non vanno, diciamo, al punto. Ecco. Secondo, vi sono alcune esperienze dove, seguendo i tuoi personali istinti, riesci ad attingere più velocemente alle parti profonde. E qui arriviamo a un discorso molto importante. Se ci metto in mezzo il sacro, gli dei, il rito o la tecnica, io vado a detrimento dell'istinto. Cioè non libero l'istinto, perché devo fare attenzione a certe cose, questo l'ho fatto giusto, respiro così, 5 secondi cos'ha, la mano così, il mantra, cioè ma che cazzo, a un certo punto questa roba tappa l'unica cosa che conta davvero, che è l'energia istintiva. Lì il modello è più vicino a quello sciamanico che non a quello yogico. Voi avete sentito parlare della differenza tra via secca e via umida? Vi suona sta roba? La via secca è quella dello yoga, la meditazione, no? Che asciuga perché rinuncia, si distacca, chiude, sigilla, sacrifica, allontana, no? E quindi è la via secca, cioè quella del trascendente. La via umida invece è la danza, la droga, il sesso, è la via sciamanica, il canto, è quella umida appunto della natura rigogliosa. Non è un caso che la mistica, soprattutto quella del monoteismo, dell'unico Dio, nasca in ambienti che a livello naturale sono asciutti, secchi, desertici, senza piante, dove al massimo c'è la palma che è uno stuzzico con un ciuffetto sopra, mentre invece nei boschi della Germania, della Gallia, del Belgio, del nord Europa c'era sciamanesimo, capite? Anche nella parte nord dell'India, del Kashmir, lo sciamanesimo è quello ricco. Allora, quella componente istintiva che sfugge ad ogni tecnica va liberata, perché quella è un'espressione profonda. E lì allora ti rendi conto che nel momento in cui ti unisci a qualcuno, che sia una persona che conosci o meglio una persona che non conosci, chiaramente hai delle opportunità di relazionarti all'alterità con la maiuscola, l'altro come ignoto, imparando a accettare che un universo sconosciuto entri dentro di te e che tu entri dentro un universo sconosciuto. Questa reciproca possessione temporanea, dove tu penetri e vieni penetrato, no? Contemporaneamente, a livello sottile, a livello psichico, mediante l'azione corporea, questa compenetrazione consente di avere una sorta di paradigma a specchio del rapporto che tu coltivi con la parte di te che ti è ignota. L'altro diventa immagine della parte di te che non conosci. Tu hai mai guidato qualcuno in questo senso? Sì, ma io da 14 anni, come dicevo, pratico magia sessuale e insomma diverse persone con cui ho praticato, con cui pratico, esistono diverse modalità, ecco, con cui ho potuto anche... Però un conto è farlo tu, un conto è trovarti in un gruppo dove ti rendi conto che altre persone avrebbero bisogno di tanta guida, tu te lo sei mai accollato? Ho fatto diverse esperienze di seminari in gruppo. Hanno un altro target, un altro obiettivo, che è quello di, diciamo, mostrare come alcune esperienze possano rivelarsi utili per liberare quegli aspetti della psiche profonda di cui parlavamo. Chiaramente poi ognuno se li può coltivare a casa, perché non è l'esperienza di un weekend che ti risolve assolutamente niente, no? Claro. Però insomma è già qualcosa, soprattutto per il mondo maschile, che mi sembra molto più indietro di quello femminile. Dici? No, ne sono sicuro, cioè il mondo femminile ha una percezione del fatto che nella sessualità vi sia qualcosa di più. Il maschio impara a funzionare più o meno in un modo, molti maschi, adesso non sto generalizzando per forza, però impari a funzionare più o meno in un modo e non ami tanto metterti in discussione, quindi poi una compagna che ti tira per la racchetta e queste cose di solito è più difficile, è più raro. Rispondendo a Mick T, bravo, infatti ti volevo dire, l'hai visto? L'uomo in forma sostanziale è via secca, la donna è via umida. Sì, dal punto di vista simbolico, negli archetipi del maschile, del feticista, il maschile è l'aspetto razionale, formale, quindi diventa
la via secca, il femminile rappresenta invece questo aspetto umido. Però non dimentichiamo mai, quando facciamo un discorso di questo genere, se tu dici l'uomo è e la donna è, attenzione, non dovresti mai, mai, mai rischiare di sottintendere il genere biologico. Non l'uomo inteso come colui che è incarnato in chi ha il pistolino e la donna intesa in colei che è incarnata con la patatina, perché altrimenti è pericoloso sto discorso. Se mi dici il maschile sottinteso simbolico, archetipo, bene. Il femminile simbolico, archetipo, bene. Se mi dici il maschio pistolino e la femmina patatina, male. Perché? Perché lì andiamo mi ero incazzato un paio di volte con alcuni, diciamo, insomma, persone che parlano di certe cose nei post, in pubblico, nei libri o nei video, e che finiscono in questa trappola per dire: se sei nato maschio dovresti fare e pensare ed essere in un certo modo, se sei nata femmina, visto che sei nata femmina, ti Madonna, mi ha creato un sacco di problemi sta cosa, guarda. aspettano altre cose. No, se parliamo di archetipi, parliamo di archetipi, ma non c'entra il genere biologico. Questo lo volevo sottolineare, non perché Mick abbia dato a intendere questo, magari Mick lo sa benissimo, però in generale chiunque stia ascoltando questa roba non faccia mai l'errore tragico di dire che come sei maschietto devi pensare, fare certe cose, mentre se sei femminuccia sei adatta a farne altre. Puttana, No. questi discorsi sono discorsi che hanno smesso di essere ridicoli e cominciano a essere pesanti. Sono usciti dalla dimensione patetica che avevano fino a ieri, dove potevi con una smorfia di un mezzo sorriso potevi liquidare il cretino o la cretina di turno che diceva così questo genere. Adesso stiamo entrando in altri territori, il tempo passa, le prese di coscienza avanzano e adesso non è un caso se certi discorsi vengono anche ormai tacciati di essere un po' insidiosi. Stiamo combattendo delle battaglie sociali, noi, l'Europa come sempre un'avanguardia, è molto importante andare in questa direzione e assecondare il cambiamento, non opporre resistenza al cambiamento, perché il cambiamento è il progresso, è amore, la trasgressione è amore, trasgredire vuol dire andare oltre. Se non andiamo oltre, noi rimaniamo ancorati a degli schemi, in nome di cosa non si sa, la paura, eccetera, eccetera, e rimaniamo ancorati a degli schemi che possono essere domani la pietra d'inciampo della nostra evoluzione e portare a molti più danni di quanti se ne vorrebbero preservare tenendo proprio in piedi, diciamo, questi schemi. Giovanni Antonio Doro chiede se è buono per l'uomo sviluppare il proprio femminile, per la donna il maschile. Ovviamente sì, soprattutto per uscire da quello che Ilaria aveva appena detto, cioè il fatto che esistano ancora forti degli approcci che ti fanno dire se sei nato maschio dovresti essere così e se sei nata femmina dovresti essere cosà. Proprio alla luce di questo c'è bisogno di sviluppare, come nel Tao, quella matrice che non senti essere quella che socialmente viene identificata nel tuo genere. Perché? Perché il genere che stiamo finalmente superando, tenere in piedi il genere simbolico e superare il genere biologico. Questa è la sfida, no? Verso cui dobbiamo andare. Grazie Claudio, grazie infinito. A voi. Io, per chi volesse, non mi conoscesse, ho un canale su YouTube, magari sa cosa faccio, metto il link al canale, così chi vuole mi può trovare su YouTube. Poi questa è la mia mail, metti anche la mia mail se possibile, perché chi volesse, per esempio, consulenze private, lezioni private su questo argomento, mi può scrivere per avere consulenze private, lezioni private. Ho una lista di seminari, alcuni dedicati proprio al tema della sex magic in versione audio, che vendo con successo in tutta Italia da tempo. Quindi se volete quella lista usate la mail che trovate qui a fondo commenti e mi scrivete e vi fornisco la lista. Mi trovate anche su Facebook, se siete su quel social e avete la mail, avete contatto Facebook e volendo il link al mio canale YouTube, a cui invito a dare un'occhiata. Quindi qualunque sia il vostro interesse, domande, curiosità, approfondimenti, lezioni private o consulti, potete scrivermi.
e ne parliamo. Io ve lo sponsorizzo al 100% e mi raccomando soprattutto per voi uomini, perché secondo me invece per gli uomini serve un riferimento maschile per certe cose, perché con quello femminile un po' si perdono, mi pare. Quindi Potrebbe. approfittare di questa opportunità, assolutamente. Nel caso appunto io questo ormai da anni è il mio lavoro, quindi sono uno dei, diciamo, quelli fortunati che può dire non di essere ciò che fa, come dicono molti, sono ciò che faccio, ma ho la fortuna di fare ciò che sono. Bene, Ciao. grazie a tutti quanti, anche da parte mia, un abbraccio virtuale e ovviamente rinnovo anch'io l'invito a scrivermi e contattarmi. Ciao a tutti!